Quindi adesso questa qui sta dormendo, arrivo, guarda che bella civetta, hai visto che spettacolo? Questa è il giardino di casa, facciamo uno zoom, appalla, civetta, hai visto ragazzi? Una civetta nell'albero in un prugno sopra la mura di casa, adesso dorme perché è giorno ancora Questa è una prugna, questo è quel che vedo, oh, arrivo, andiamo, la civetta oh, pure la civetta